Il Cormorano Gli ruba il pesce È un'ecatombe di pesci morti o moribondi Eppure anche in una situazione così abnorme Gli ruba il pesce Ci prova un altro caimano Dall'occhio del caimano Gli ruba il pesce La famiglia Eliconidi Gli ruba il pesce La spatola rosata invece Gli ruba il mondo Perciò ora il mondo è in pericolo Una farfalla nutre i figli in un altro modo Infatti la farfalla succhia i pesci Dalle narici E alla fine Gli ruba il pesce La storia veramente era capriciata Ti dico l'ora Non ho voglia di commentare